Ehi tifoso dell'Azzurra, benvenuto in un altro video. Vediamo le ultime notizie dal Napoli. Se sei nuovo qui iscriviti subito e aiutaci lasciando il tuo mi piace. Giovanni Galli, ex portiere e doppio ex di Milan e Napoli, è intervenuto nel corso della trasmissione Si gonfia la rete, in onda su Radio CRC. Ho iniziato a giocare in Serie A giovanissimo. Avevo circa 18-19 anni. La sfida tra Milan e Napoli ai quarti di Champions League. 3 italiane contro il Benfica per arrivare alla finalissima. Mi sembra che quella parte lì del tabellone questo ci ha detto. Milan-Napoli è anche un po' la mia partita avendo giocato per entrambe le squadre. Ho vissuto il Milan degli olandesi ed il Napoli di Maradona e Careca. Decisi di venire giù al Napoli perché c'era l'opportunità di giocare la Coppa dei Campioni. Volevo vincerla col Napoli. Purtroppo quella stagione non andò benissimo. Rivedere oggi questa partita, soprattutto essendo un quarto di finale di Champions League, è qualcosa di importante. L'anno scorso il Milan è andato oltre la più rosea delle aspettative e quest'anno il Napoli sta facendo benissimo. Sta vincendo le partite perché questo è il suo obiettivo, non sfrutta gli errori dell'avversario, ma vuole vincere la partita perché vuole dimostrare il proprio valore. Mi diverto tantissimo a vedere giocare il Napoli. Ci sono grinta, determinazione e fame. Quando vinsi contro il Benfica in finale. La sua storia è un po' strana, ma tanti la conoscono. Ci fu la maledizione che non avrebbero vinto per 100 anni la Coppa e il Benfica non ha più vinto le finali. Questa maledizione è stata spezzata l'anno scorso dalla squadra Youth League del Benfica. C'è da sottolineare il grande lavoro che stanno facendo lì. Il Napoli ed il Benfica sono la rappresentazione di come si dovrebbe fare calcio. Ciao Azzurra fans, scrivete nei commenti, lasciate il vostro like e iscrivetevi per ricevere le news di Azzurro.